5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 6, 80 su appossamento, destra 3, media, non tagliare, 60, crinale, attenzione, destra 1, tieni la destra su crinale, sinistra 1, non tagliare, crinale, curva stretta a destra su appossamento, non tagliare, cautela destra 4, media, subito curva gomito, a sinistra non tagliare, sinistra 6, destra 5, non tagliare, 130, tornante sinistro, non tagliare, 60, crinale, destra 1, non tagliare, 100 su appossamento, tieni la sinistra su crinale dopo il bivio, 80, attenzione, destra 4, lunga, subito curva gomito, a sinistra non tagliare, stai all'interno, roccia in uscita, 80, sinistra 3, 80 dopo il bivio, 100, tieni la sinistra su crinale, destra 5, continua per 100, attenzione, tieni la sinistra, poi destra 1, non tagliare, 60 su appossamento, destra 5, lunga, non tagliare, tornante sinistro, non tagliare, si apre 100, finale 300 su appossamento, cautela curva gomito a sinistra, non tagliare, discesa 80, destra 1, non tagliare, si distringe, poi crinale, sinistra 6, 80 appossamento, cautela sinistra 1, 80, crinale dopo il bivio, crinale, attenzione, subito, insidiosa sinistra 1, cancello l'uscita, 100, destra 6, 80, sinistra 1, non tagliare, 100 su appossamento, dopo il bivio, cautela, crinale, subito, tornante aperto, destra, non tagliare, 80, attenzione, sinistra 6, dopo il bivio, subito, curva gomito a destra, non tagliare, possano uscita, dopo i bivio, sinistra 6, 80, curva gomito a destra, curva gomito a sinistra, 80, dopo i bivio, sinistra 4, lunga, 80, attenzione, crinale, sinistra 6, non tagliare, possano all'esterno, 100, destra 1, non tagliare, sta all'interno, roccia in uscita, salita, destra 5, continua per 100, sinistra 5, continua per 150, su crinale, tornante destra, non tagliare, sinistra 5, lunga, tornante sinistra, aperto, non tagliare, tienila a destra, su crinale 100, su appossamento dopo il bivio, traguardo, testa 3, media, non tagliare, antio roccia in uscita, light-up, store 4, antio 4, fondos , La sinistra su crinale dopo il BB-80 La sinistra su crinale, destra 5 continua per 100 Attenzione tieni la sinistra poi destra 1 non tagliare 300 su affossamento, cautela curva a gomito a sinistra non tagliare, discesa 80 Cautela sinistra 1-80 Sinistra 1 non tagliare Sinistra 5 continua per 150 su crinale Tornante destro non tagliare Tornante destro non tagliare